Quando la sera, prima di chiudere gli occhi ed abbandonarmi alla possibilità dell'oblio permanente, ricevo l'unica e l'ultima carezza del giorno da un lenzuolo inanimato, ripenso agli eventi che resero possibile il mio incontro con la femmina dai cinque nomi, persuadendomi di tanto in tanto di aver immaginato tutto, di aver sognato, forse, e ritrovare il sentiero di quel sogno sarebbe auspicabile per poter raccogliere qua e là le briciole di sé che lei disseminò alla rinfusa dentro di me. L'allegoria che questa sera verrà rappresentata è un viaggio a colori anticonvenzionale. Nulla di indiziario sarà detto che non sia disatteso all'istante. Non aspettatevi la norma, perché la trama è già fuori logica, dove l'inconscio fatto donna parla e sparla di sé. Ma chi è la femmina dai cinque nomi? Cosa importa saperlo? Perché vogliamo dare una spiegazione a tutto? Signore e signori, vi invito pertanto ad entrare dentro al pensiero colluso e complice dei personaggi. Lasciatevi traslare dalla musica, dalle parole, attraversate la storia, siate sintonici. Chi nasce per il canto, chi per fare il pane, e chi come me per la comprensione delle altrui masturbazioni. Era un maggio anomalo, figlio dell'inverno e orfano dell'estate, e lei stava male. Avrei voluto una bacchetta magica
per ricongiungere insieme i pezzi infranti di quei complicati mosaici. Avrei voluto un giorno in allegoria una bacchetta magica transitoria. Dopo aver tracannato liquido amniotico, sì, era si perse nel groviglio d'un bosco incantato, sì. si perse nel groviglio d'un bosco incantato. Dopo aver tracannato liquido amniotico, si perse nel groviglio i rami secchi degli alberi che la tennero impigliata penzolante e penzolante al ritmo di oscillazioni irregolari oscillazioni irregolari. L'odio prima o poi sparirà, verrà estinto per esaurimento di motivazioni. Oggi mi chiamo Bianca, la disturbata. Sono protagonista della scena. Mi vedo comparire e poi sparire. Oggi mi chiamo Bianca, senza colore. Bianca come la luna, bianca fossilizzata, una crisalide nell'ambra. La poltrona di pelle gusta. Sto entrando in confusione. Bianca oggi non verrà. Voglio leccare ogni ruga del suo divano. Ambra e la sua ombra. Ho bisogno di sole. Ambra e la sua ombra. Ho bisogno di sole. Nacqui all'ombra dell'autunno. Ingiallì subito, ad occhi chiusi leggevo la luce degli esseri umani che potevo leccare, che potevo leccare.
Non sopporto sentir parlare di ombre e luci. Luci e ombre. Ombre e luci. Non sopporto. È permesso, dolcezza. Io ardo di passione. Io sono scarlatta. E mi trasformo continuamente. Mi chiamo azzurra. Cieca. Mia sorella nera. Muta dalla nascita. Entropia. Nera. Azzurra. Notte. Giorno. Inferno, paradiso, nulla, entropia. Scarlatta, azzurra, nera, ambra, bianca, entropia. Addio, dottore, la fine del mondo è vicina e tu devi ancora trovare il baricentro, il tuo ordine cosmico. Finalmente ero in piedi davanti al pubblico a recitare il ruolo di chi sa ciò che fa, ma non riuscivo a non pensare a l'aria filtrata dai miei polmoni produceva un gemito. Qualcosa a metà tra il rantolo di un moribondo ed il verso del serpente velenoso che la battito cardiaco, ma assicurava che ero vivo. Pensavo a lei e alle donne che aveva dentro. Una ad una mi scorrevano davanti. Andate via, andate via, andate via. Mi state facendo impazzire. Guardai allo specchio, poi si fece buio e non fu più possibile scorgere oltre. Mi guardai allo specchio, si fece buio. Fu più possibile vedere oltre. Boa.
Buio, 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 buio. Lei è sparita per chissà quale ragione. Ed io ho preso il posto del cielo scuro. Ho cercato di sdrammatizzare le sue visioni, ma non è servito a nulla. Sono angosciato. Il cuore mi batte, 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 mi batte. Uno di quei silenzi che prestano la voce al nulla, aumentandone il volume. E tu prendi atto che persino il silenzio fa rumore. Ma si nascondono di più gli uomini o le donne? Chi tra i due si allontana di più? Credo che entrambi si concedano vicendevoli oscuramenti, eclissi dell'anima. Vattene via. La luce si è lasciata fiaccare piano piano. Il sole si è fatto profanare dall'ombra della luna. Sparisce un colore al minuto. Il sole è neutralizzato da una luna nuova, inizia a maturare l'eclissi totale e la luna diventa una circonferenza immaginaria. Procede lentamente nella rotta segnata dai magnetismi del sistema solare, ignara del motivo per cui sta sbagliando. L'entrata in scena protagonista, ed è notte pur non essendo notte, ed è notte e ti scriverò come si fa con i morti fingendo. Oh,
e siano vivi. C'è ancora un velo opaco nei miei occhi, però il drappo nero dell'eclissi è scomparso con le stelle ed ora posso guardare lassù questo cielo limpido e magari avrò la possibilità di inventarmi un Dio che mi sollevi dalla fatica del vivere prigioniero del non sapere, del non poter vivere come vorrei. Un minuetto di striature multicolori rubate all'alba, al tramonto, all'autunno, all'estate, all'inverno e alle gemme preziose. Gioiscono nel cielo più bello.